Grazie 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 Così bene Così bene Arbitro Se l'avete voi Grazie Grazie Sì Pietro Bravo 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 Ricchi Tienela Oh Luca C'è la pettorina per là Buono Andiamo il cilindro Sì la tringhio E beno a torri Sì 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 Buono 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 Niente finte Bravo Buono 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 Testa alta, testa alta Sì, sì Scusate Tia, tieni tu in su Bravo, bravo Simon Sì, Simon, sì, Simon Anche die, anche die Bravo, bravo Bravo, Tia Non buttiamo la mano in Ciacciuto perché abbiamo paura Dai, dai L'inghio viene, tu vai Sì, si, si, calma Vai, Dan, correre, correre Sì, sì Dai, dai, dai Dai, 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 dai Dai, dai, dai Vabbè, te non me lo hai Devi anche non farlo, ci Devi anche cercare Ci sei, Dan Dai, ci sei Dai Mi fiata, Peter äll, a tutti Sì, siamo Più, ci sei Perchè, zia Ficci, di Bene Y jakieś Buoliantark Buoliantark Buongiorno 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Non così. Grazie a tutti. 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 e a tutti. Grazie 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 a tutti. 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 a tutti.